Io prendo quelli Eccolo Che dolore Che dolore l'ho sentito io C'è un altro lì dietro Che dolore L'ho sentito Aiaiaiaiai Questa dopo la clip Questa dopo la clip Eh c'era quasi qua Ci devi proprio mettere l'istinto del macaco Eh sì Questa arriva Oddio Oh mio Dio Gigi bro Eh clippate regà Fate la bella la clip Questa la pensavo subito su Instagram What the hell Mazzito è mortale Che hanno vinto i soldi Le prime settimane cosa si fa Eh no non glieli danno Eh No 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 è rotto è rotto il pompa Aspetta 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 No no Aspetta un attimo Ho bisogno di dire Ho bisogno di dire Ho bisogno di dire Ho bisogno di vedere la clip Chi la fa? Potete farla? Cosa? T'ho sperato la pompa tal massimo Full edge Tu sono caricato Ho fatto 139 Io prima in game Il solito cecchino blu Mi ha fatto 104 Io non ho parole Questa è Oh mio Dio Sta facendo No Oddio no No Oh mio dio Stavo facendo i compiti Non ci credo No Stavo facendo i compiti No way A posto l'abbiamo fatta questa Perfetto Dove le vedi? Dove sono? Quei vimi tutellosi E che è crashato Non ci credo Per vedere che cazzo è crashato Mortacci tua le vostre Eh pure te però Eh pure io sono un po' stronzo Un attimo mi sono fermato ma hanno trinciato Il culo Mostruoso Mostruoso Oh Mi sono fermato ma hanno trinciato Che merda Che merda Ma poi ti ti laserano Ti ho fatto venti Forza Nab Scusa ma Che te posso te Un attimo mi sono fermato Porco zio ma dici che non me stemmi Porco zio Un attimo te fermi te laserano Cristo santo Un attimo Grazie per questi 30.000 iscritti Grazie per questi 80 aspettatori Mi sono impegnato tanto In questi mesi di live Ma Senza il tuo aiuto Non avrei mai potuto Non avrei mai potuto raggiungere fin qua Dammi La mano Dammi La forza Di continuare Di continuare sempre Non mollare mai Aiutami tu Gesù Aiutami tu Grazie Non lo so Mi devo seccare subito Anche in questa partita Come prima Allora Porco dio Vabbè zio non vale così Gli hai dato il tattico Gli hai dato il tattico Gli hai dato il tattico Gioco infame Sei un gioco infame Non è materiale Giulio Zera materiale Giulio Giulio Che cazzo è Dai Giulio non è un cazzo mio Giulio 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 Silenzio per l'amor di Dio Gioco di merda Dio tu Cristo Non è nulla mio Nulla Nulla ragazzi Nulla Guarda Guarda questo l'hai già brambata Guarda guarda È coglione Guarda sei scemo capito non so a me applicato non basta guarda da destra evitare ripristinare assi ti giuro che tra l'opera visto tanto visuale è totalmente diverso dall'auto visuale lui stava guardando mente alla mia visuale non sta guardando a destra c'è tu l'hai visto totalmente due settimane circa quindi da due settimane ragazzi che io ho detto al pad ciao ma gioca ai gioca anche da poco su mk apporto benvenuto attiva tra noi ma che io devo andare su solo comunque abbassa il volume abbassa il volume della live cosa non si fa ecco lo tolto del tutto come faccio a toglierla simo tu che sei siamo in 5 g ciao amici da sto sei anni e vorrei diventare come te ok io ho capito che hanno preso per il culo come comunque vi ricordate gli arabi che ci hanno flammato durante la creative madness in creativa nel battle royale hanno preso il pisellone e casualità nessuno è venuto a scrivermi niente nel battle royale nessuno nella creativa abbiamo vinto abbiamo vinto facciamo tutto il giorno la creativa non usciamo di casa tutto il giorno siamo la creativa siamo senza vita sociale che prendono in bussano no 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 non è a caso e la pistolina? la shock o non le frause? è una in più è una in più è una in più oh ma te lo giuro cioè dovresti venire a casa mia e sparare con la mia vmenti vai v Sciences vai no grande pasquale grande bravissimo no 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 dai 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 no è morto da caduta è morto dai 133 li ho fatto è morto da caduta oh mio dio che arma di merda dai non si va quasi giulio tutto pompa a mano aia ho fatto la gagata mamma mia ho scatto no no pinza questa raga